Questa volta Enrico ha fatto la scelta migliore e si è portato dietro le ciaspole, mentre io, da bravo furbacchione, le ho lasciate in macchina e quindi sto un po' patendo. Non tanto stamattina quando la neve era un po' più dura, ma adesso che fa un po' più caldino e la neve molla e ogni 3 passi uno mi va dentro fino a mezza gamba, sto soffrendo abbastanza. Allora, oggi, col fatto che l'innevamento di questo dicembre permette di salire circa fino a 1400 metri con la macchina, abbiamo deciso di tentare il Monte Zermula partendo da Malga Zermula, per cui siamo riusciti ad arrivare in macchina fino lì, circa sono 1400 metri, e poi avremmo dovuto raggiungere i 2140 circa del Monte Zermula. Purtroppo ci siamo fermati un po' prima. Abbiamo seguito la mulattiera, la vecchia mulattiera di guerra, e è andato bene fino a circa 1900 circa, dove fino lì qualcuno aveva già battuto la traccia e comunque insomma la neve teneva bene, per cui insomma siamo saliti senza troppe difficoltà. Poi da lì abbiamo messo i ramponi e abbiamo proseguito su quello che dovrebbe essere la vecchia mulattiera, solo che da lì in poi c'era molta più neve. Quindi abbiamo lasciato il sentiero, ci siamo spostati in cresta e abbiamo iniziato a seguire il filo di cresta verso lo Zermula. Purtroppo poi tirava molto vento, faceva veramente freddo, e quindi siamo andati avanti fino a quando ce la siamo sentita. Siamo arrivati su questa cima un po' prima dello Zermula, mancava ancora un pochino, faceva freddo, tirava vento, c'erano nuvole che venivano e andavano, e abbiamo deciso di rientrare. È stato un gran bel giro, anche solo fino lì, in condizioni tipicamente invernali, e molto strano, in quanto già da una decina di giorni c'è questo anticiclone africano che porta temperature assurde, però oggi era veramente freddo, col vento saranno stati meno 10, cioè roba veramente, ecco la neve che molla qua, cose veramente assurde, fighissimo lassù, poi appunto con questa atmosfera, con le nuvole che passavano, il sole che andava e veniva, veramente fighissimo. Peccato non essere arrivati sullo Zermula, però già così ci siamo fatti proprio un bel giro, come dice Enrico, un no limit con i fiocchi. Ora mancano circa un centinaio di metri e saremo di nuovo alla Malga. Ti lascio sotto in descrizione qualche indicazione per questo giro, che d'estate è un bellissimo giro, in quanto appunto questa è una mulattiera di guerra, quindi un giro molto tranquillo. Poi in cima si trovano trincee, gallerie, è un giro molto interessante anche dal punto di vista storico. Bene, ecco qua, anche qui chi oggi ha fatto la cosa giusta si deve arrendere, però lui ha faticato molto meno di me. Bene, io ti ringrazio per avermi seguito e ci vediamo nel prossimo video. Ciao!